Radio DJ, anche questa volta non mi avrete perché io odio uscire da X Factor Senti, noi a Radio DJ non ci vediamo Radio DJ, la scorsa settimana ci siete andati vicino ma questa settimana non mi avrete Houston, abbiamo un problema Questa settimana comunque non verrò a Radio DJ, ciao Pina, ciao Diego Ciao Diego e Pina, io venerdì non ci vengo e se mi volete venite a prendermi Ciao ciao Ciao